Il deputato regionale della Lega Carmelo Pullara ribadisce il no alla ricandidatura di Musumeci a presidente della regione e invita il leader di Fratelli d'Italia, Giorgia Meloni, a venire in incognito in Sicilia per rendersi conto lei stessa che Musumeci non sarebbe gradito. I dettagli. Poter dare questa chance. Porto e portiamo rispetto al segretario di Fratelli d'Italia, così come teniamo al centrodestra unito, purché ci sia rispetto e ascolto. Nessun diktat, men che meno ultimatum. Sono le parole dell'onorevole di Prima l'Italia, Carmelo Pullara. Perdere, commenta Pullara, non fa paura a nessuno, purché non siano i siciliani a perdere come in questi 5 anni di Musumeci, governatore della Sicilia. A parte poi precisare che è tutto da vedere, se si dovesse andare separati chi sarà a perdere. Ricordo a me stesso che le idee camminano sulle gambe degli uomini e i siciliani prima degli stemmi e simboli guardano appunto gli uomini. Invito, sottolinea Pullara, pertanto la Meloni a venire in Sicilia in incognito, a girare per le strade e chiedere cosa pensa la gente di Musumeci presidente e del suo governo, prima di dire che è stato capace. Chieda cosa pensano i siciliani sulla sanità, rifiuti, acqua, sburocratizzazione, partecipate, bilancio, disabili, province, infrastrutture, fondi Covid, trasparenza e altro ancora. Poi giudicherà se è stato capace o meno. Capisco che sul no alla ricandidatura serve a Musumeci fare capire che è un fatto personale o di necessità di fare il losco che lui non consente, ma non è così. Men che meno il dispetto rispetto a chi dopo il giro delle 7 chiese si è avvicinato. Semplicemente Musumeci è inadeguato al ruolo di presidente della regione ed ancora di più di capo garante di una collezione. Sull'Osco mi limito a dire che lo attacca anche l'onorevole Claudio Fava, presidente della commissione antimafia, sulla cui specchiata rettitudine, al di là delle posizioni politiche, nulla nessuno può dire. Infine, conclude Carmelo Pullara, mi permetto di suggerire al Presidente di smetterla con i sondaggi farlocchi che lo danno primo tra gli altri. La scorsa volta lo davano secondo dopo Cancellieri, poi nei fatti tutto è stato capovolto. Se si facesse un sondaggio tra me, che non sono praticamente nessuno, e lui, chissà come finirebbe. Così come, con rispetto e umiltà, mi permetto di ricordare che pensare di essere i primi di una collezione sulla base dei sondaggi ci vorrebbe più cautela, perché i voti si scrivono e contano e le parole volano. Mi sembra, conclude Pullara, in entrambi i casi un'attività propagandistica quasi come quella a cui assistiamo oggi nel conflitto in corso nell'est Europa. Se devi ricostruire, devi